Spesso quando parliamo di salute e di benessere, parliamo di alimentazione, quindi tecniche alimentari per migliorare il proprio stato di salute, la propria forma fisica. Però ci sono anche altri aspetti, secondo me, molto importanti da considerare per migliorare la propria salute e il proprio benessere. Il primo, che è sempre molto vicino agli aspetti alimentari, per esempio, può riguardare l'utilizzo di spezie, l'utilizzo di alcuni tipi di alimenti, detti anche superfood, ad alto contenuto vitaminico, ad alto contenuto di antiossidanti, come alcuni tipi di bacche, come i frutti rossi, come la stessa frutta secca, come la curcuma, come lo zenzero o come alcuni tipi di tisane che possono essere utilizzate come il tè verde, che hanno un alto potere antiossidante. Un secondo elemento di utilizzo molto importante per il miglioramento dello stato di salute è l'utilizzo dei nutraceutici, ossia delle composizioni raccolte poi in capsule o in polvere che hanno un alto concentrato antiossidante, che noi poi assumiamo sotto forma di integrazione e che serve appunto per integrare eventuali carenze di utilizzo di vegetali, di frutta, di verdura, o per potenziare eventualmente l'assunzione vitaminica o di prodotti antiossidanti importanti per il nostro organismo. Tra questi elementi importanti per migliorare il nostro stato di salute, naturalmente c'è l'attività fisica, ma l'attività fisica deve avere delle caratteristiche ben precise, ossia deve essere a bassa o moderata intensità. Si è visto che un'attività fisica moderata intanto espone l'organismo a una condizione di stress, di eustress, ossia uno stress che è in grado di essere compensato in maniera positiva dal nostro organismo, in maniera tale da determinare degli adattamenti cardiocircolatori, muscolari, respiratori sicuramente positivi. Un'attività fisica troppo intensa di livello agonistico si è visto, può creare delle condizioni di stress con mancato adattamento a carico di alcuni distretti del nostro organismo nei soggetti che lo praticano. Pensiamo per esempio a problematiche di natura muscolare, problematiche di natura articolare, ma anche di natura cardiorespiratoria, che un'attività troppo sportiva, troppo impegnativa può determinare. Quindi per finalizzare l'attività fisica al nostro benessere sicuramente deve essere di intensità moderata, e probabilmente potremo riservare solo a qualche occasione un'intensità un po' più alta, però sempre nella misura in cui il nostro organismo possa poi compensarla e renderla poi proficua per il miglioramento e il mantenimento dello stato di salute. In ultimo, ma non per importanza, sta assumendo sempre maggior rilevanza la pratica meditativa e il lavoro interiore, ossia si è visto che la pratica meditativa svolta quotidianamente può determinare una maggior consapevolezza nella pratica di stili di vita più salutari. La pratica meditativa ci mette in contatto con noi stessi, ci mette in contatto con il presente, con il qui ed ora, e quindi apre la possibilità a una maggior consapevolezza rispetto a quelli che sono gli stili di vita sbagliati da eliminare e quelli poi corretti da introdurre. Quindi la pratica meditativa giornaliera con un adeguato tipo di respirazione apre la possibilità a un maggior livello di salute e di benessere, sia da un punto di vista fisico ma anche da un punto di vista mentale.